Salve a tuutti ragazzi e bentornati a Mike Shosha Eeeh si E' successo dopo Barbie Girl sul canale di Dexter insieme agli Illuminati Crew Ho pensato bene di rifarlo perché non era già abbastanza umiliarsi una volta Perché non farlo due volte? Cioè tanto peggio di così non può andare Quindi ragazzi oggi siamo qui per sfidarci a Karaoke Party E canteremo una canzone di cui io ignoravo l'esistenza Ma che dici che l'hai ballata tutta l'estate? Quando? Ariana Grande e chi? E Nicki Minaj in E Jessie J forse si chiama così Questo è Bang Bang versione Mike Shosha e Umbra Bang Bang She's got a body like a glass but I can't give it to you all the time She's got a body like a candy luck but I sent you to overdrive Ohhhh You ever been with for death? Stop hold up swing your butt But see anybody copy back to you? You need a good girl to blow your mind Yeah! Bang Bang into the room I know you want to Bang Bang I know you want to Bang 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 Non c'è nessuno, non c'è nessuno An Basically.. .. shouldn'tおesse .. it'll help us Marx a little bit Jesse and Ari, need to trust your ass play Wilson Moreie, Ferrari Everybody wear a punkt, bung ... 주는 money B I know you wanna I'll let you have it There's a minute where they take you dance It's coming in here to you Bang bang into the room I know you wanna bang bang all over you I'll let you have it There's a minute where they take you dance Bang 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 And then there's going your heart I know you wanna bang bang It's here on my car I know you want it Wait a minute let me take you there Wait a minute to you Mamma mia Oddio Vabbè ragazzi Questo era il nostro karaoke party Non lo so È un po' imbarazzante Stare qui a parlarne Quindi ragazzi io vi chiedo di lasciarci un bel mi piace Perché lo facciamo per voi Tu che stai guardando Io lo faccio per te Quindi ragazzi lasciate avanti un mi piace Arriviamo a 20.000 Quindi ragazzi fateci sapere sotto nei commenti Che ne pensate magari ci suggerite nuove canzoni Magari ci suggerite di non cantare più Sì Appunto per il prossimo video Un saluto a tutti a MaxRush Ringrazio la mia ragazza Ambra per essere stata mia compagnia Stiamo diventando neri Piano piano stiamo diventando scomparendo Un saluto a tutti alla prossima Ciao ragazzi Ciao Il bollo ma la bolla Il passerò la passerà Ma tutti quanti amano Mike Sosha Tutti quanti amano Mike Sosha